Bene, eccoci qua, allora, terza parte di TV7 Match che anche questa settimana, Ermanno, dedichiamo al caso di Julian Assange, perché questa settimana appunto c'è stata la pronuncia dell'Alta Corte britannica sul caso e in particolare sulla richiesta di un ulteriore appello per contro l'estradizione per Julian Assange e l'Alta Corte alla fine ha rimandato ulteriormente la questione. Sì, di puntata in puntata alla fine lui si farà tutta l'ergastolo in attesa di una sentenza se mandarlo in America o no. La salute purtroppo di Assange è molto cagionevole, di conseguenza non vorremmo che la sua salute lo punisse prima che ci fosse un verdetto di assoluzione nei confronti di una persona che sostanzialmente non ha fatto nessun reato se non quello di informarci sugli eventuali diciamo, criteri di gestione della politica a livello internazionale, dove ci sono addirittura delle situazioni che sono a dir poco drammatiche. Questi drammi vengono creati anche dalle nazioni che si autodefiniscono democratiche. Allora se esiste la democrazia esiste anche la libertà di informazione e quindi Assange è innocente a priori, non è nemmeno giudicabile. Ma di questo ne parliamo con i nostri ospiti, perché quello che è importante è che alla fine l'Inghilterra, che si dichiara la fondatrice della democrazia con la Magna Carta di Giovanni Senza Terra, all'epoca circa nel 1500, cioè scusate, un po' prima, è giusto che dia un segno di democrazia reale. Assange non può essere nemmeno giudicato. E con noi appunto abbiamo 4 ospiti. Certo, li presento per voi che siete a casa. In studio saluto Michele Gervasuti, buonasera. Buonasera. Buonasera Gervasuti, della Fondazione Gervasuti di Venezia. Saluto in collegamento il professor. Buonasera professor Luconi. Buonasera, grazie di avermi invitato. Grazie a lei, è docente di storia degli Stati Uniti all'Università di Padova. Saluto sempre in collegamento la collega Sara Chessa. Buonasera Sara, grazie di essere con noi. Buonasera a tutti e grazie a voi per avermi coinvolta. Ecco, Sara Chessa è una giornalista, è l'autrice di un libro, Distruggere Assange per farla finita con la libertà di informazione, edito da Castelvecchi. E poi saluto in studio Donatella Mardollo, buonasera. Buonasera, grazie Donatella, grazie di essere tornata nei nostri studi del Comitato Free Assange del Veneto e Italia. Ecco, grazie a voi per essere qui insieme per discutere, per cercare un po' di capire che significato ha, Armando, questa sentenza di Londra. Tira un po' alle lunghe, non decide nulla, ripropone soluzioni che sono veramente terrificanti, cioè dagli Stati Uniti arriva una proposta: se Assange si dichiara colpevole allora lo liberiamo. È esattamente quello per cui Assange ha fatto il suo lavoro, cioè dire la verità, vorrebbe dire io sono un falso, di conseguenza non possiamo, mi dichiaro colpevole di avere dato false informazioni. E credo che Assange, visto quello che ha patito fino adesso, non è assolutamente disponibile a farlo, ma naturalmente sta a lui. Quello che sappiamo di certo è che quello che lui ha detto è vero. E quindi lascerei un attimo un commento a Gervasuti, Michele. Questo personaggio, la forza di questo personaggio. Sì, secondo me questo è interessante. Noi abbiamo fatto il padiglione, come sapete, di Assange, noi facciamo sempre questi padiglioni per la Biennale Umanitari e devo dire che ancora adesso continuiamo a parlarne. Io tra 15 giorni inauguro il padiglione del Congo, ex Congo belga, quindi Repubblica Democratica del Congo, dove sono 80 milioni di approfitto per parlarne, sì, di questo paradosso di Assange, e lo sto vivendo anche nei preparativi di questo padiglione, dove ogni volta mi trovo in difficoltà per come la mala politica manipola e falsifica
anche pur di far saltare il padiglione, e in quel caso il paradosso, proprio mi collego a quello che diceva lei, professore, è addirittura che dopo 80 milioni di congolesi che hanno ucciso i belgi, la schiavitù continua, perché in realtà tutti gli artisti congolesi sono tutti sotto scacco di galleristi belgi. E io ho ricevuto pressioni, io sono curatore del padiglione, anche se mi hanno proposto come commissario. E adesso io e il curatore Putnam, che è co-curatore con me, lavoriamo da 25 anni insieme, uno dei curatori più interessanti internazionali, è curatore del British Museum di Londra, a proposito di inglesi, sì, e liberi, e ho notato come questi sono totalmente schiavizzati, ma con degli strumenti e delle armi diverse. Un po' quello che ha fatto la Germania, diciamo, col marco e con l'euro tedesco fino a qualche anno fa, no? Sì. Cioè, quindi cambia l'arma, ma la schiavitù continua. E faccio un esempio su Assange. L'America dice: ci sono le elezioni, allora ti autoaccusi di qualcosa in maniera che poi noi, vabbè, non ti diamo l'ergastolo, però ti diamo per le pene minori. Cioè siamo arrivati, capito, che lui deve scegliersi l'accusa finta, falsa, no? In questo balletto di ipocrisia, no? In questa società ipocrita. Se oggi Giotto dovesse dipingere la Cappella degli Scrovegni, siamo a Padova, sicuramente al posto dell'invidia, che secondo me è l'allegoria più bella e il capolavoro assoluto che lui ha fatto dentro gli Scrovegni, ci sarebbe l'ipocrisia. Certo. Questo è il punto. Che è la malattia più anche contagiosa, Sì. E più terribile. Stefano Lucconi ci vuole dare un incipit su Assange e sulla richiesta che ha fatto gli Stati Uniti di autoaccusa, così abbiamo risolto tutto, ci siamo levati un peso di dosso, visto che anche la Germania in questo momento ha assunto Assange, si è dichiarata dalla parte di Assange. Prego. Dunque, c'è un problema politico, direi quasi un problema elettorale da parte dell'amministrazione Biden, che si è ereditata questa situazione paradossale nel senso che negli Stati Uniti esiste un primo emendamento della Costituzione che garantisce la libertà di espressione e quindi Assange ha, diciamo così, sia pure non essendo cittadino statunitense, sia pure dal di fuori degli Stati Uniti, ha esercitato questo diritto. C'è un paradosso legato al fatto che gli Stati Uniti sono la patria del giornalismo d'inchiesta. Io non mi riferisco a vicende relativamente recenti come il caso Watergate, che è la risultante dell'impegno di due giornalisti, Bob Woodward e Bernstein, che hanno rivelato gli abusi di potere da parte della presidenza Nixon fra il 1969 e il 1972. Mi riferisco al fatto che il giornalismo d'inchiesta è nato negli Stati Uniti con i muckrakers all'inizio del Novecento che denunciavano le collusioni tra i potentati economici e il potere politico. Quindi da questo punto di vista Assange si colloca in un filone accreditato e legittimo che ha fatto, diciamo, degli Stati Uniti l'avanguardia del giornalismo. Biden ha tutta una serie di problemi con la componente progressista del Partito Democratico. Lo abbiamo visto con il veto al Consiglio di sicurezza che non è stato esercitato sulla risoluzione che chiede il cessate il fuoco a Gaza. E quindi non è nell'interesse di Biden l'apertura di un nuovo terreno di scontro con il progressismo del proprio partito sulla questione appunto di Assange e sulla questione del fatto che c'è stato un giornalista che non ha fatto né più nemmeno che il suo lavoro. Cioè, Assange non ha nemmeno dato una lettura, un'interpretazione, ha semplicemente reso disponibili su internet tutta una serie di documenti di produzione statunitense
che l'amministrazione statunitense avrebbe voluto mantenere segreti, perché naturalmente Assange ha fornito le prove dei crimini di guerra commessi da militari statunitensi in Afghanistan e in Iraq, ed è questo che lo rende estremamente scomodo agli Stati Uniti, a prescindere dalle amministrazioni, perché le sue denunce si riferiscono a crimini commessi durante l'amministrazione del repubblicano Bush, comunicati però al mondo sotto l'amministrazione di Obama, democratico. È stato un repubblicano Trump però a chiedere alle autorità inglesi di arrestare Assange nel 2019, adesso è nuovamente un democratico che si trova un po' questa patata bollente tra le mani. La proposta fatta a Assange di dichiararsi colpevole di un reato minore, ovvero sia la cattiva gestione di informazioni riservate, serve a Biden per motivi elettorali, per non mettersi contro l'ala progressista del proprio partito, col rischio di venire sconfitto da Trump a novembre, di risolvere questa questione senza aprire un processo negli Stati Uniti ad Assange, che sarebbe estremamente dannoso non soltanto per la reputazione degli Stati Uniti, ma anche per le sorti elettorali di Biden. Ricordo che Biden, quando era vicepresidente di Obama nel 2010, quando Assange ha cominciato a diffondere la documentazione sui crimini di guerra degli Stati Uniti, aveva definito Assange un high-tech terrorist, un terrorista dell'alta tecnologia. Bravissimo. È una situazione, diciamo così, improponibile quando viene formulata da un paese di tradizione democratica, da un paese che ha inventato il giornalismo di inchiesta, da un paese che ha nella propria Costituzione la libertà di espressione. Sì, però c'è un piccolo particolare, che Assange non è americano, non è statunitense, è australiano. È possibile che questo avvenga, visto che il reato non è stato compiuto negli Stati Uniti? E allora questa è una delle cose che forse non se ne parla mai. Sì. Allora, è possibile, faccio un esempio, che un italiano che dice che gli Stati Uniti in un certo momento, piuttosto che un altro paese, ha combinato degli assassini a scopo politico e per creare dei conflitti, venga accusato da un altro paese e dice questo deve essere estradato negli Stati Uniti e gli daremo l'ergastolo. Stiamo parlando di diritto o stiamo parlando di rovescio? Prego, professore. Legalmente è possibile. Il problema è che l'autorità giudiziaria inglese sta avallando questa operazione. La sentenza dell'Alta Corte, che è stata menzionata in apertura, non soltanto prende tempo, ma non si esprime nel merito del ricorso presentato dagli avvocati di Assange, cioè non prende una posizione sui rischi per la salute di Assange nel caso venga trasferito negli Stati Uniti, a prescindere dal fatto che venga condannato o meno, né si esprime sulle motivazioni politiche di questa operazione, che è fatta per lanciare un segnale nei confronti di tutti coloro che in qualche modo contribuiscono a contestare con prove provanti, con documentazione incontrovertibile, l'operato diretto o indiretto del governo statunitense. Però da un punto di vista legale l'estradizione tecnicamente è ammissibile. Il problema è l'Alta Corte inglese che potrebbe avallare questa estradizione. E la sentenza, ripeto, è una non sentenza
è un voler non decidere, il non volersi esprimere nel merito del ricorso. Però diciamo che indirettamente Assange è un cittadino inglese, perché l'Australia fa parte integrante dell'Inghilterra e riconosce la regina e il re d'Inghilterra. Come mai allora l'Inghilterra abbassa le mutande e fa sì che gli americani esportino questo personaggio che, guarda caso, è l'interprete reale e integrale sulla sua pelle della democrazia inglese? Prego. Sì, in linea di principio non è che un governo o un sistema giudiziario difende i propri cittadini a prescindere. Il problema è il non entrare nel merito delle accuse che sono state elevate ad Assange. Non è che se un cittadino italiano compie un reato che danneggia un paese straniero, questo paese straniero non possa chiederne l'estradizione per processarlo e per condannarlo. Il problema non è una questione di giurisdizione, il problema è quello dell'alto tribunale che non scende, non si pronuncia nel merito del ricorso che è stato presentato dagli avvocati di Assange. Legalmente, se io compio un reato che danneggia gli Stati Uniti sono autorizzati a incriminarmi e a chiedere l'estradizione del paese in cui io mi trovo, a prescindere dalla mia cittadinanza. Ma allora c'è un altro particolare, forse cerchiamo di spiegare ai nostri telespettatori. L'Inghilterra ha le stesse prove in mano che hanno gli Stati Uniti, perché deve decidere se è possibile l'estradizione. Allora l'Inghilterra non può dare già un giudizio a priori e poi successivamente, se sarà negativo nei confronti di Assange, quando sarà eventualmente deportato in America, allora l'America giudicherà a sua volta questa cosa. Ma mandarlo soltanto, estradarlo senza capire se questo è o non è un reato, questo è andare contro il diritto e, ripeto, siamo a livello del rovescio del diritto. Allora passiamo alla Sara Chessa e sentiamo a questa nostra collega e scrittrice un suo parere su questa vicenda, anche sul fatto che se hanno diritto gli inglesi di estradare un loro cittadino senza sapere il perché e dare un giudizio sul come. Prego. Questa estradizione dovrebbe essere impedita perché mette a rischio per tutti i paesi del mondo la libertà di informazione e qualcuno di noi ha accennato all'inizio come la libertà di informazione stia alle fondamenta delle democrazie europee, soprattutto di cui stiamo parlando in questo momento. Per cui il fatto di estradare Assange creerà un precedente internazionale pericolosissimo, e questo bisogna sottolinearlo bene, perché dopo la sua possibile estradizione qualunque altro giornalista che pubblichi dei fatti reali che imbarazzano una grande potenza potrà vedersi destinatario di una richiesta di estradizione. Riguardo alla questione dell'estradizione, il processo che si tiene a Londra serve proprio per capire se l'estradizione sia legale. Esiste un trattato di estradizione tra Stati Uniti e Gran Bretagna e viene considerato uno strumento di cooperazione per l'amministrazione della giustizia e i due paesi considerano anche l'esistenza di una tradizione di cooperazione in questo campo. In realtà fin dall'inizio già la prima giudice che si occupò del caso in primo grado avrebbe dovuto dire che il processo non sarebbe potuto neppure iniziare. Perché? Bellissimo. Perché il diritto a un processo equo era già compromesso. Era già compromesso per diverse ragioni. In primo luogo perché quando Assange venne prelevato dall'ambasciata ecuadoriana, l'Ecuador poi permise ai servizi di intelligence americani di entrare in possesso
dei documenti che Assange aveva lasciato lì, che spiegavano la strategia legale che i suoi avvocati avevano intenzione di adottare. E sappiamo tutti benissimo che quando una delle due parti conosce la strategia dell'altra, in anticipo il processo non può essere equo. Una conoscenza ancora più approfondita gli Stati Uniti, quindi la controparte, ce l'avevano grazie al fatto che sono riusciti, come appurato da un processo che si è tenuto in Spagna, sono riusciti a comprare l'agenzia che si occupava della sorveglianza dell'ambasciata ecuadoriana e le hanno chiesto di sostituire le telecamere dell'ambasciata con altre che registrassero le conversazioni. Pazzesco. Per cui tutto quello che Assange diceva ai propri avvocati o che loro dicevano è finito del tutto in mano alla CIA. Quindi primo motivo per cui l'estradizione non potrebbe essere concessa, ma ce ne sono tantissimi altri, e io credo veramente che sia fondamentale fare riferimento a ciò che gli avvocati di Assange hanno spiegato in corte durante le due udienze del 20 e del 21 febbraio e hanno spiegato quali articoli della Convenzione Europea per i diritti umani, che attenzione sta alla base delle nostre democrazie, se la calpestiamo non siamo più in democrazia di fatto. E uno di questi articoli era proprio l'articolo 6 relativo a un processo equo, ma la difesa di Assange ha parlato anche dell'articolo 7. Perché? Perché quando Assange ha pubblicato questi documenti non c'era stato nessun altro caso di utilizzo della legge americana sullo spionaggio contro un editore o contro un giornalista, e l'articolo 7 spiega proprio, l'articolo 7 della Convenzione Europea per i diritti umani, spiega proprio che non è possibile accusare qualcuno per un reato che la persona non possa identificare come tale perché è inedito. E questo accadde. Julian Assange pubblicò quei documenti in un momento in cui non poteva assolutamente prevedere che sarebbe stata usata contro di lui una legge destinata a punire le spie. Le spie vendono informazioni per soldi. Julian Assange, e su questo siamo tutti d'accordo, ha solamente sollevato la nostra consapevolezza su ciò che è accaduto nella realtà, nell'invasione e nell'occupazione dell'Iraq, e ci ha mostrato che quelle guerre erano delle sequenze sistematiche di violazioni dei diritti umani dei civili di quei paesi. Poi per finire, diciamo, il sunto su quello che gli avvocati di Assange hanno detto durante il processo circa i motivi per cui l'estradizione l'Inghilterra dovrebbe negarla, c'è l'articolo 10. L'articolo 10 della Convenzione Europea per i diritti umani è quello che ha a che fare con la libertà di espressione, con la libertà di stampa, e c'è un punto che mi dispiace dirlo ma non ne ha parlato nessuno in questi giorni purtroppo. Sì. Allora, i punti per cui la Corte ha concesso questo mezzo appello, e parlo di mezzo appello perché se gli Stati Uniti presenteranno le loro belle promesse diplomatiche il 16 aprile e queste verranno valutate valide, come io credo che possa succedere il 20 di maggio, Julian Assange non avrà nessun permesso di appello in realtà, per cui lui rimane in pericolo. Ed è importante sottolinearlo. Ma riguardo all'articolo 10, per concludere con i motivi principali per cui l'estradizione va negata, io posso dire che Fitzgerald, avvocato di Assange, ha spiegato che la giurisprudenza della Corte Europea per i diritti umani negli ultimi 10 anni è andata molto più avanti rispetto a quella nazionale dell'Inghilterra sulla libertà di stampa, e l'Inghilterra è il Regno Unito è un paese che fa parte del Consiglio d'Europa, che è quella istituzione in seno alla quale la Convenzione Europea per i diritti umani nasce, e quindi avrebbe dovuto dare un'occhiata a che cosa la Convenzione cosa la Corte Europea per i diritti umani faceva, perché sì, scusi, allora, termino la frase. La questione è questa, che se Chelsea Manning, fonte di Wikileaks, se il suo caso fosse esaminato oggi dalla Corte Europea per i diritti umani, lei verrebbe definita una whistleblower, una persona che è andata in crisi di coscienza e ha rivelato dei reati, e quindi verrebbe protetta dall'articolo 10. E invece
continuiamo a evitare le questioni fondamentali, o meglio il sistema giudiziario inglese continua a evitare le questioni fondamentali, e lo stesso articolo 10 nella decisione della Corte non viene considerato come dovrebbe. Riducono la questione all'applicazione del primo emendamento e in sostanza passano la parola agli Stati Uniti, qualcosa di profondamente ingiusto. Sì, allora passiamo la parola alla dottoressa Bardollo. È reato o non è reato questo? Perché viene considerato una spia, ma la spia fa, diciamo, per denaro o comunque per interesse, fa l'interesse di una parte rispetto ad un'altra. Allora, se noi siamo considerati una parte che è nemica dell'altra, Anshan sta dalla parte nostra, ma noi siamo allora cittadini liberi o siamo condizionati attraverso il condizionamento di Anshan? Prego. Allora, dopo questa presentazione dei due altri invitati direi che si è già capito abbastanza, no? La questione che riguarda Assange è la questione che riguarda tutto il giornalismo d'inchiesta. Senza il giornalismo d'inchiesta noi non siamo veramente delle democrazie compiute, cioè non possiamo dirci, democrazia si sa che è una democrazia è debole, non è un sistema forte, però comunque il quarto potere, la stampa, i giornalisti d'inchiesta in particolare, perché sono quelli che non sono i cronisti che riportano ciò che gli viene dato con una velina, ma sono quelli che fanno inchieste e scoprono ciò che non ci viene detto, che può essere di un governo, ma anche di qualche altro caso, di un privato, di una grande azienda. È importante che i cittadini possano essere informati ed avere quindi la certezza che i giornalisti e quelli che si mettono anche a rischio, no? come capita anche tanti giornalisti che sono opposti alla mafia o altri certo, sistemi pericolosissimi, noi dobbiamo avere la certezza che queste persone siano riconosciute, aiutate e salvate. E protette, appunto. Certo. Questo sia vale per i whistleblowers, cioè le fonti, che altrimenti se non sanno di essere protette, come ha fatto Assange con Manning, cioè se, come dire, i giornalisti che non proteggono le fonti non hanno più credibilità e le fonti non parlerebbero più. Se tu scopri che qualcuno ha fatto un danno gravissimo e si senti la coscienza di denunciarlo, perché rischiando anche, però fino a un certo punto, perché un singolo, sappiamo per esempio dei casi delle querele bavaglio, anche il giornalista non è un miliardario, no? Cioè quando lui fa un'inchiesta, poi un capitanone di industria o un governante gli fa una querela da miliardi, questo lo mette in difficoltà, certo. Ecco. Quindi noi dobbiamo essere sicuri che i giornalisti, le fonti e noi cittadini siamo protetti quando scopriamo la verità e la denunciamo. Certo. E questa è la cosa. Lui ha fatto questo, sì. Tutte le contestazioni, che sono quasi tutte, metà sono riguardanti il collegamento con la Manning, no? Il collegamento con la Manning, che lui ha fatto pressione perché lei, in realtà, cioè voglio dire, l'unica cosa che sicuramente non è riuscita a fare è stato proteggere, cioè era chiaramente protetta perché era in anonimato, ma quando lei volutamente e di sua spontanea volontà ha avuto l'accesso, perché ce l'aveva l'accesso essendo una militare, come dire una specialista, aveva l'accesso ai documenti, chiaramente sapeva di averli presi con il proprio account e questo la metteva un po' in pericolo, e lei ha chiesto a Julian se lui le dava un aiuto a coprire le sue tracce, non a manipolare, a coprire, e non c'è riuscito, tanto è vero, non c'è riuscito. E l'unica cosa, poi voglio dire, ci sono stati
altre accuse, per esempio il caso in cui Julian aveva dato una password a un giornalista, perché Julian, lo ridicolo, l'ho detto già in queste trasmissioni, sì, collaborava con testati mainstream dei più importanti del mondo, Der Spiegel, il New York Times, ci sono 5 o 6 testate, forse anche di più, che hanno collaborato con lui e non hanno subito nessun attacco. E non hanno subito nessun attacco, appunto. Sì. E quindi, ma questi che hanno avuto la password e che poi cioè quando lui ha scoperto che la volevano tracciate, sì, lui gli ha subito detto no, non pubblicate. Parliamo di 2 giornalisti del Guardian e uno di Der Freitag, ha pure avvisato il Dipartimento di Giustizia, cioè la Casa Bianca, la CIA, gli ha detto guardate che stanno per pubblicare qualcosa che io non ho pubblicato, che lui ha pubblicato mesi dopo, 9 mesi ormai, che era già in pasto a tutti, dicendogli state attenti perché non è cosa che riguarda, che dipende da me, e loro non hanno fatto nulla. Ubi maior minor cessat, chiaramente, e naturalmente vediamo che anche la politica americana ha paura dei grossi colossi dell'informazione. Allora, a questo punto andiamo al primo contributo. Assange, Londra non decide. Martedì 26 marzo 2024 è un giorno che resterà una data storica per la libertà di stampa e di parola. La Corte britannica ha infatti stabilito che Julian Assange non sarà estradato immediatamente negli Stati Uniti, come richiede Washington, ma ha dato invece al governo americano 3 settimane di tempo per dare alcune assicurazioni: che Julian Assange potrà fare affidamento sul primo emendamento della Costituzione degli Stati Uniti, che protegge la libertà di parola e di espressione, che gli verranno garantite le protezioni del primo emendamento come se fosse un cittadino americano, malgrado sia effettivamente cittadino australiano, e poi l'esclusione della pena di morte se condannato. Se queste assicurazioni non verranno fornite, sarà dato il permesso di appello ad Assange e ci sarà un'ulteriore udienza. Se il governo americano fornirà le assicurazioni richieste, ci sarà l'udienza del 20 maggio prossimo per decidere se le assicurazioni sono soddisfacenti e per prendere una decisione finale sul permesso di appello da parte del giornalista australiano. A oltre un mese dall'udienza di febbraio, l'Alta Corte di Londra si è riunita per la pronuncia del verdetto su una vicenda legale e umana che è iniziata nel 2010, quando Assange è diventato il nemico pubblico numero 1 degli Stati Uniti d'America. A pendere sul capo del giornalista e attivista australiano 18 capi di accusa per ben 175 anni di carcere, da scontare se condannato negli Stati Uniti. Ricordiamo che Assange si trova ancora all'interno del carcere di massima sicurezza di Belmarsh a Londra, luogo in cui ha già scontato 5 anni di carcerazione preventiva che hanno gravemente minato il suo stato di salute. Uno stato tanto precario che non gli ha permesso di partecipare all'udienza di febbraio nemmeno in collegamento video. Il trattamento sproporzionato riservato al cofondatore di Wikileaks è da sempre sotto gli occhi del mondo. Nel 2010 Assange aveva inchiodato la politica di Washington pubblicando 700.000 documenti del Dipartimento di Stato americano e del Pentagono che rivelavano i crimini di guerra commessi in Iraq e in Afghanistan dai militari americani. Dovere di giornalista e dovere di un cittadino che hanno fatto di lui un modello del giornalismo libero, responsabile, antagonista. Antagonismo che non gli è stato perdonato però dalla politica americana e che lo ha fatto oggetto di una persecuzione contro la legittima attività giornalistica, come hanno sottolineato i suoi legali, e non gli è stato perdonato nemmeno dalla politica dell'Occidente, che lo ha dimenticato in quella clausura che dura ormai dal 2012, cioè da quando Assange si era rifugiato nell'ambasciata dell'Ecuador a Londra per evitare di essere estradato in Svezia, dove era accusato di stupro, accuse poi rivelatesi false e artefatte. Secondo alcune rivelazioni del Wall Street Journal, l'amministrazione americana ora avrebbe offerto a Julian Assange di patteggiare, dichiarandosi colpevole di cattiva gestione di informazioni classificate, un reato minore rispetto
aperto alla cospirazione finalizzata a violare la legge sullo spionaggio di cui è accusato. L'attesa è dunque destinata a continuare almeno per altre 3 settimane. Nel tempo concessogli per rispondere alle domande dell'Alta Corte di Londra, il governo americano potrà riflettere anche sulla convenienza politica di estradare Assange e di condannarlo a morire in carcere negli Stati Uniti, e a pochi mesi dalle elezioni presidenziali questo potrebbe deporre a favore di Assange. Prego, Gervasutti. L'Inghilterra potrebbe avere un'alternativa, diciamo un po' sorprendente. Perché non si pronuncia il re d'Inghilterra o eventualmente la moglie, che in questo momento è reggente? Perché potrebbe capovolgere, diciamo, questa tendenza all'omicidio di questo personaggio, perché in realtà, così come viene trattato, è un crimine. Prego. Sì, come aveva detto lei, professore, l'altra volta, secondo me la grazia potrebbe essere un'alternativa. Condivido questa sua idea, perché è talmente eclatante, no? Stavo ascoltando gli illustri colleghi, tra l'altro grazie per tutte le informazioni che non sono mai abbastanza, e stavo pensando, sì, abbiamo detto spesso anche che sembra una situazione kafkiana, pirandelliana, no? Questa veramente sembra, supera addirittura quelle del passato, addirittura fa pensare a Giordano Bruno, come sì, secondo il mio punto di vista. La cosa che, come diceva lei poi, è il rovescio, no? Cioè, e anche fa pensare, ma se allora è uno di noi, no? E qui sta parte vuol dire che c'è un'altra parte, come diceva lei. Questo è diabolico, vuol dire che, cioè, è una missione che esiste. Dopo ti danno il complottista, ma se ci fosse Pasolini oggi, allora sarebbe un altro giornalista che è stato massacrato, sempre, sì, anche dagli suoi stessi vicini, e sarebbe sicuramente il più grande complottista. Come diceva la dottoressa, il punto essenziale è proteggere le persone che hanno il coraggio di denunciare, che siano del popolo, che siano una persona che denuncia la mafia, no? Invece no, lo Stato protegge il pentito, che poi, come nel caso Tortora, si rivela falso. Anche l'altro giorno, cos'è? Uno ha detto che ha incastrato Fini, adesso non voglio entrare nel dettaglio, però per far capire che, o Maniero, per esempio, no? Maniero protetto, picchia la moglie, poi viene trovato a Bassano del Grappa mentre picchia a casa di un noto imprenditore che conosciamo tutti, e però queste robe non escono. Allora il problema, secondo me, di fondo è proprio quello che ha fatto Assange, cioè la gente vuole la verità. Certo. La gente non penso neanche che voglia granché, vuole soltanto sapere esattamente dove sta vivendo. Certo. E quello che fa paura è che pensavamo che attraverso la tecnologia saremmo arrivati a una parità e quindi anche a una libertà maggiore, e invece il paradosso è che siamo invece ancora più schiavi di prima. Sì. E più controllati, e i ricchi, non è solo il Covid, cioè nel frattempo sono arricchiti ancora di più, e come diceva lei, quella metà delinquenziale è sempre più grande, è sempre più forte, se non più grande. Sì, non volevo divagare. Un'altra cosa che mi aveva colpito molto era quando diceva il processo non dovrebbe neanche essere partito, diceva la dottoressa Sara Kess. Cioè questa è proprio una questione legale, anche dal punto di vista legale. Poi io, oltre alla parte filosofica, appunto, ma guardiamo dal punto di vista legale, non esiste, cioè l'articolo 7 e l'articolo 10, e anche soprattutto l'articolo 10, che è ancora più importante, la coscienza, no? Perché la coscienza, mi sembra che fosse Cesare Brandi, diceva non esiste la conoscenza senza la coscienza. Quindi il problema è proprio alla base, è molto più forte la questione Assange di quello che vogliono farla sembrare in Inghilterra, o anche quando si diceva prima appunto che l'Inghilterra, come diceva lei, addirittura io ho scoperto, ho fatto, prima di fare il padiglione Assange, qualche anno prima ho fatto il padiglione degli aborigeni australiani, sempre cose umanitarie, no?
e in quell'occasione ho scoperto che fino al 1990 la regina d'Inghilterra registrava l'anagrafe gli aborigeni col termine di animali. Hai capito? Allora è chiaro che quando scopri tutte queste cose qua e poi dici l'Australia è un paese che è sotto l'Inghilterra, poi l'Inghilterra non decide e per quanto fosse storicamente la base in Europa degli americani, ma non si è mai comportata così. Invece è sempre stata, l'abbiamo visto anche durante la seconda guerra con Churchill, ha sempre avuto un decisionismo verso il prossimo, insomma, no? Anche tutti quelli che sono morti qua nelle nostre montagne inglesi. Ecco, io credo che, io poi ho la sede della fondazione, la mia Giovasuti Foundation è London Venice, quindi è stata fondata a Londra, quindi anche io sono sconvolto da questa non sentenza, no? Questo voler insabbiare, questo... A tutti i costi. Sì, noi pensavamo che fosse Ponzio Pilato fosse romano, no? Invece qua ci troviamo di fronte a una serie di Ponzi Pilati, no? Infiniti. Bene, allora proseguiamo col prossimo contributo. Stella Morris, decisione sbalorditiva. Julian è un prigioniero politico e quanto ha ribadito Stella Assange, moglie di Julian, avvocato, fuori dall'Alta Corte britannica poco dopo che i giudici inglesi hanno rinviato la decisione di accordare o meno al fondatore di Wikileaks un ultimo ricorso contro l'estradizione negli Stati Uniti, dando a Washington 3 settimane di tempo per fornire delle garanzie sul caso. La decisione di oggi è sorprendente, ha detto Stella Assange. I tribunali riconoscono che Julian è esposto a una flagrante negazione dei suoi diritti di libertà di espressione, che è discriminato sulla base della sua nazionalità australiana e che rimane esposto alla pena di morte. Eppure ciò che i tribunali hanno fatto è stato invitare gli Stati Uniti a intervenire politicamente e inviare una lettera dicendo che è tutto ok. Parlando alla folla, Stella Morris ha ricordato che il marito è detenuto nella prigione di Belmarsh ormai da quasi 5 anni in attesa di giudizio. Ciò che i tribunali non hanno accettato di esaminare è la prova che gli Stati Uniti hanno complottato per assassinare Julian, per rapirlo, perché se lo riconoscessero ovviamente non potrà essere inviato negli Stati Uniti. L'amministrazione Biden non dovrebbe fornire garanzie, dovrebbe abbandonare questo caso vergognoso che non avrebbe mai dovuto essere intentato, ha detto ancora Stella Morris. Julian non avrebbe mai dovuto stare in prigione, nemmeno un giorno. Questa è una vergogna per ogni democrazia. Julian è un prigioniero politico, è un editore ed è stato punito per aver espresso la sua opinione politica, per aver espresso la libertà di stampa nella sua forma più pura. Stefano Luconi, a lei un commento su questa situazione che diventa sempre più drammatica? C'è un evidente accanimento da parte del governo di Washington, a prescindere dal colore partitico del presidente, cioè a prescindere dal fatto che ci sia un'amministrazione democratica o un'amministrazione repubblicana. C'è un accanimento nei confronti di Assange e questo lo dimostra tutte le vicende che sono intercorse dal 2012. Assange si è originariamente rifugiato nell'ambasciata di Londra dell'Ecuador perché era stato accusato di violenza sessuale nei confronti di 2 donne svedesi, reati presunti con inchieste che poi procedure sono state lasciate cadere dai giudici svedesi. Prima è stata menzionata Chelsea Manning, ma anche nella questione di Chelsea Manning possiamo cogliere la sproporzione e l'accanimento del governo statunitense nei confronti di Assange. Chelsea Manning, che al tempo era Bradley Manning, è l'analista statunitense che ha fornito a Assange gran parte della documentazione che poi è stata resa pubblica attraverso Wikileaks. Chelsea Manning è stata condannata
a 35 anni di carcere, quindi ha una pena estremamente più bassa, estremamente ridotta rispetto ai 175 anni di detenzione che rischia Assange, e poi è stata di fatto graziata da Obama nel 2017, perché Obama ha commutato la condanna a 35 anni a una condanna a 7 anni. Siccome Chelsea Manning era già in carcere a 7 anni, questo ha comportato la sua scarcerazione. Nel 2019 però Chelsea Manning, tra il 2019 e il 2020, Chelsea Manning si è fatta un altro anno pieno di carcere con la motivazione di oltraggio alla Corte, perché si è rifiutata di testimoniare contro Julian Assange, quindi di fornire prove delle presunte cospirazioni operate da Assange ai danni, direi quasi, dell'immagine del governo degli Stati Uniti. E poi, come ricordava prima la dottoressa Chessa, c'è una chiara violazione della privacy di Assange e della riservatezza dei rapporti tra avvocato e cliente, perché l'agenzia incaricata della sorveglianza dell'ambasciata dell'Ecuador, durante il periodo in cui Assange era rifugiato all'interno dell'ambasciata, ha registrato le sue conversazioni con i propri avvocati. Quindi questa serie di elementi avrebbe dovuto indurre l'Alta Corte di Londra a negare l'estradizione di Assange negli Stati Uniti, perché non ci sono i fondamenti per un equo processo nei suoi confronti. E da questo punto di vista la richiesta di garanzia al governo statunitense non è soltanto un prendere tempo, è un non voler vedere le implicazioni politiche delle accuse contro Assange, ma è anche un rivolgersi all'istituzione sbagliata, perché il governo degli Stati Uniti può dare tutte le garanzie che vogliamo, ma poi a pronunciarsi sulle imputazioni non c'è il governo degli Stati Uniti, sono i tribunali federali degli Stati Uniti, che sono qualche cosa di autonomo rispetto all'amministrazione Biden oggi o dell'amministrazione che andrà al potere nel gennaio dell'anno prossimo. Quindi la posizione dell'Alta Corte di Londra è una posizione incomprensibile. Certo, e allora lasciamo un commento a Sara Chessa, che tra poco ci lascia. Prego. Ci sono una serie di cose che mi preme dire per facilitare la comprensione dei vostri spettatori. Una riguarda la questione del patteggiamento. Per quanto sia stato pubblicato un articolo a riguardo dal Wall Street Journal e poi dall'ANSA e da altre testate, io sono molto scettica a riguardo. Perché? Perché se andate a vedere la pagina Twitter di Stella Morris, di Stella Assange ormai, lei qualche giorno fa ha pubblicato il comunicato ufficiale di un avvocato di Assange, dell'avvocato americano di Assange, e questo comunicato dice: gli avvocati non si possono in questo momento pronunciare perché è in corso una decisione da parte dell'Alta Corte inglese, salvo per dire che non c'è stato alcun segno da noi rilevato di interesse da parte dell'amministrazione americana, cioè degli Stati Uniti, a risolvere il caso, ad archiviare le accuse, e anzi l'avvocato sottolinea che è stata confermata una volontà di andare avanti in direzione dell'estradizione. Quindi questo è importante, perché possono venire fuori tante notizie, ma ci sono alcune fonti che dobbiamo tenere presenti, e gli avvocati di Julian Assange certamente sarebbero a conoscenza di un patteggiamento, se questo ci fosse, o dell'intenzione degli Stati Uniti veramente di abbandonare l'idea dell'estradizione. La seconda cosa di cui voglio parlare è questo rischio che abbiamo rappresentato
presentato dalle note diplomatiche che gli Stati Uniti potrebbero ora mandare per assicurare che Assange non sia discriminato sulla base della nazionalità, che non gli venga comminata la pena di morte e che possa usufruire del primo emendamento. È assurdo che venga spostata la questione sul piano diplomatico. Io ho già visto, avendo seguito l'intero processo dal 2019 in poi per Independent Australia, ho già visto cosa accadde alla fine del processo di secondo grado. Gli Stati Uniti avevano inviato delle rassicurazioni diplomatiche che erano formulate più o meno in questo modo. Noi garantiamo che Julian Assange non verrà sottoposto al terribile sistema carcerario delle misure amministrative speciali, salvo che in futuro non faccia qualcosa che ci faccia pensare che invece lo merita. Quindi io ho fatto una caricatura, però vi assicuro che è molto simile alla formulazione che quelle promesse diplomatiche avevano. E cosa accadde lì? Accadde che i maggiori esperti di diritti umani al mondo dissero: queste dichiarazioni sono fuffa, queste dichiarazioni sono scritte in maniera tale che gli Stati Uniti potranno tornare indietro in qualsiasi momento, mettere Assange nel sistema delle misure, incarcerare Assange nel sistema di detenzione chiamato misure amministrative speciali, che è considerato un trattamento inumano da tantissimi esperti di diritti umani, e io temo che questo accada anche questa volta. Che accada cosa? Che a differenza degli esperti di diritti umani di tutto il mondo, i giudici nuovamente diano fiducia a queste rassicurazioni. Guardate il paradosso: gli esperti di diritti umani scettici e gli unici che invece permettono a queste rassicurazioni diplomatiche di capovolgere il no iniziale all'estradizione sono i giudici. Temo che accadrà la stessa cosa il 20 di maggio e quindi che cosa sottolineo? Guardate, io per lavoro ho seguito come giornalista la battaglia legale, però lavoro anche con delle ONG che mi chiedono di tanto in tanto di dialogare di casi come quello di Assange con delle figure politiche di ogni possibile schieramento. Perché? Perché è necessario spiegare il caso, è necessario accrescere la consapevolezza, e quindi per lavoro sono riuscita a vedere da un lato la battaglia legale e dall'altra quella politica e diplomatica che si è svolta. E non sono l'unica a dire, per esempio, sono sicura che la giornalista d'inchiesta Stefania Maurizi sarebbe dello stesso parere. Io ho più fiducia, come tanti che come me hanno seguito il procedimento, ho più fiducia nella battaglia diplomatica che in quella giudiziaria. Non perché gli avvocati non siano bravi, sono straordinari, ma si scontrano con l'infiltrazione della politica in quelle aule di tribunale. E quindi cosa sostengo? Sostengo che il messaggio di questa ennesima assurdità arrivata attraverso questa sentenza che non concede un reale permesso di appello, fa finta di farlo, sia un messaggio per noi. Il messaggio è utilizzare sempre di più la protesta pacifica, come fanno tanti gruppi Free Assange in Italia e tante realtà che stanno diventando sensibili al caso Assange. Perché? Perché quella battaglia diplomatica iniziata dall'Australia, quando ha chiesto alla propria diplomazia di parlare con Washington e di dire dovete archiviare le accuse, ha bisogno dell'aiuto degli altri governi occidentali, cioè i governi occidentali devono imbarazzare l'amministrazione Biden chiedendo di archiviare le accuse, dicendo guardate, ci dispiace tanto ma state calpestando la vostra Costituzione perseguendo Assange. Questo a livello diplomatico può essere fatto, il cancelliere Scholz l'ha già fatto e questo è un obiettivo che tanti gruppi Free Assange avevano. E chi alimenta questa battaglia diplomatica? Noi, la protesta pacifica, milioni di persone che si mobilitano. Noi dobbiamo spingere questi governi occidentali a difendere la cosa più preziosa che abbiamo, che è il sistema dei diritti umani. E io credo che Julian Assange si salverà se verranno archiviate le accuse, ma quelle accuse potranno essere archiviate solo se i governi occidentali si muovono e in ultima analisi se noi li spingeremo a farlo.
Grazie. Grazie infinite della sua partecipazione. Abbiamo fatto vedere il suo libro. Se la gente, se i nostri telespettatori vogliono approfondire tutti gli aspetti, questo libro è sufficientemente chiaro per poter capire cosa sta succedendo non solo ad Assange ma anche a noi. E allora la parola a Mardollo, prego. Ma sono d'accordo con tutto quello che hanno detto. La cosa che è stata un po' impressionante questo fatto che uno dei punti che aveva portato la difesa era proprio il punto che oltre a spiare la CIA aveva fatto un piano per ammazzare o rapire Julian. E questo è un'indagine penale dell'autorità giudiziaria spagnola e anche nel distretto di New York un'azione civile degli Stati Uniti. E nonostante l'High Court abbia rigettato questa parte, no? Però non ha detto non è vero. Capito? Cioè, è un'indagine giudiziaria, esiste, non possono dire questi come dire, è il primo pinco pallino che passa, sono dei giudici che fanno un'indagine. Quindi pur dicendo questo hanno detto ma siccome gli Stati Uniti cercavano questa scorciatoia stragiudiziale, no? Cioè rapire, prendere come facevano con Guantanamo, ecco, adesso non ne hanno più bisogno perché otterranno l'estradizione e quindi siamo sicuri che faranno un processo giusto. Come uno cerca di ammazzarti, no? Cioè, e poi ti dice che ti garantisce il processo. Questa per esempio è una delle cose che come ti fanno capire, insieme a tutte quelle che avete già sentito, l'assurdità, non è assurdo, l'intenzione brutta e politicamente scorretta e antidemocratica che anche l'Inghilterra sta prendendo. D'altro canto l'Inghilterra ha sostenuto, non so, non mi ricordo se erano 7 o 9 anni di indagini su della Svezia, che ha ripreso il caso 3 volte, chiuso, ripreso, aperto, finché non sono riuscita ad arrestarlo per un altro motivo. Cioè voglio dire, è stato contemporaneo, cioè l'hanno bloccato dentro all'Ecuador in modo tale che finché non è arrivata le accuse degli Stati Uniti allora l'hanno preso. Cioè non sono casi. I documenti svedesi e inglesi sono stati buttati, cioè c'è una sentenza chiesta dalla Stefania Maurizi con un FOIA che dice abbiamo buttato lì i documenti del caso, che non è ancora chiuso, lui è in galera senza nessuna come dire, bravissimo. Quindi l'atteggiamento della Corte inglese, della Corte della giustizia inglese o della Gran Bretagna è stata dall'inizio contro Assange, sempre, certo. In tutti i casi, e nessun altro, diciamolo, cioè nessun altro, ci ritroviamo che anche politicamente l'Italia ha tra gli attivisti più, come dire, ci sono tanti attivisti per Assange in Italia più che in altri paesi, però a livello, come dire, di conferme politiche di gruppi consistente non ce ne sono. Certo. Facciamo conto che ci sono una quarantina di città che hanno dato la cittadinanza onoraria ad Assange. Sì, anche la Germania. Ma con grande fatica e sempre con attivisti dietro, cioè non c'è la politica, non c'è, l'informazione è abbastanza, come dire, bloccata, quindi è un po' sconfortante. Certo. Professor Luconi, a lei una domanda è: usiamo la giustizia per fare ingiustizia? Prego. Beh, questa diciamo così, è una sintesi molto difficile, molto incisiva. Il problema è quella della, mi verrebbe da dire, la scarsa indipendenza della magistratura inglese e dei rapporti fra Stati Uniti e Regno Unito che condizionano le posizioni dell'Alta Corte, o almeno sembrano
condizionare, almeno giudicare dall'esterno, le posizioni dell'altra Corte. Rispetto a quanto è stato detto prima, secondo me c'è un po' un ritratto molto idealistico delle capacità da parte delle mobilitazioni europee di poter in qualche modo influenzare le decisioni degli Stati Uniti. Questo è un anno elettorale. L'amministrazione Biden non prenderà mai una decisione per le pressioni di stati stranieri o di opinioni pubbliche straniere. La partita si gioca all'interno degli Stati Uniti, si gioca negli equilibri tra ala moderata e ala progressista del Partito Democratico, e da questo punto di vista Assange rischia di uscire sconfitto ancora una volta in partenza, perché ricordo un aspetto, diciamo così, leggermente controverso di Wikileaks, ovvero sia il fatto che nell'ottobre del 2016, alla vigilia del voto per le elezioni presidenziali che contrapponeva Hillary Clinton a Donald Trump, Wikileaks ha diffuso tutta una serie di documenti interni del Comitato Nazionale del Partito Democratico che dimostravano come la leadership del Partito Democratico avesse cospirato, congiurato per danneggiare la candidatura di Bernie Sanders a vantaggio di Hillary Clinton. E questa diffusione di informazioni delle dinamiche interne del Partito Democratico ha contribuito, sia pur non in misura particolarmente rilevante, però un piccolo contributo lo ha dato alla sconfitta di Hillary Clinton nel 2016, perché ha alienato parte della base democratica dal sostegno di Hillary Clinton. E mi verrebbe da dire che Biden questa cosa un po' se l'è legata al dito. C'erano state addirittura voci del fatto che Assange avesse ricevuto questa documentazione da hacker russi e che quindi ci fosse una sorta di collusione tra Assange e il regime di Putin. Tant'è vero che durante l'amministrazione Trump c'erano state delle voci di una possibile grazia di Trump nei confronti di Assange qualora Assange avesse dichiarato apertamente di non aver avuto nessun rapporto con Mosca per l'ottenimento di questa documentazione compromettente nei confronti di Hillary Clinton. Quindi la vicenda è molto complessa, ma continuo a ripetere, al di là di tutte le illusioni che ci facciamo noi dall'Europa, è una partita che si gioca all'interno degli Stati Uniti. In un anno elettorale nessun presidente degli Stati Uniti prenderà mai alcuna decisione che possa essere interpretata come un cedimento a pressioni provenienti dall'estero. Grazie, certo. Grazie. Prego, Michele Gervasutti, una conclusione, perché c'era un vecchio politico italiano, che è un certo Giulio Andreotti, che diceva che l'eccesso di giustizia genera ingiustizia. Prego. Certo. Beh, diciamo che io, che sono un grande fan di Gratteri, la penso diversamente da Andreotti, però questo gioco di parole di Andreotti alla fine... Tutti gli aforismi di Andreotti alla fine si sono avverati. Sì, esatto. Questo bisogna ammetterlo. E poi la cosa più tragica del momento storico che viviamo della mala politica è proprio il fatto di quando si rimpiange gente come Craxi o Andreotti dopo tutto quello che sappiamo che è accaduto o anche quello che non sappiamo. Sì. Tornando ad Assange, che se ci fosse stato Assange oggi i segreti di Andreotti non si sarebbe portati dentro la tomba. Come è successo. Quindi uno dei problemi principali proprio è questo, mi riferisco proprio alla dottoressa, ha ragione, è sacrosanto arrivare sempre alla verità, non avere paura della verità, anche a costo di qualche vita umana. Mi dispiace dire questa cosa, io sono per gli uomini eroici, credo che
in questa epoca mancano i giganti, mancano proprio uomini veri. Si è mediocrizzato tutto, come quando prima parlavate anche nei servizi del fatto dei prezzolati, dei pennivendoli, come li chiamava Papini, no? E mi rendo conto che quando uno è sotto pressione e ricattato eccetera, però abbiamo visto anche Ranucci con la scorta, Gratteri con la scorta, e purtroppo non dobbiamo avere paura neanche quando commentano e dicono giustizialisti eccetera. Sono tutti commenti secondo me fatti, questi dispregiativi che io trovo classisti, che vengono utilizzati molto spesso purtroppo anche da una finta sinistra, ok? E sono uno dei problemi dell'uso dello strumento politically correct in maniera sbagliata. Certo. Anche questo ha portato a un paradosso nella vicenda Assange, perché come diceva prima il professore Lucconi, ti trovi oggi con una situazione dove lui deve giustificarsi per aver fatto, cioè addirittura ha una condanna a 175 anni per aver, come diceva anche prima Stella Assange, solo per aver divulgato la verità, cioè non ha neanche fatto, come diceva lei all'inizio, un commento, non è che è stato, che ne so, Montanelli o un opinionista, no, lui ha solo messo ha dato la possibilità a tutti noi di sapere la verità, quindi è un reato allora anche per chi la legge. Cioè, quindi certo. Secondo me è quello che dovremmo un po', come dice la dottoressa giustamente, lottare. Bisogna tornare all'azione, alla militanza, secondo me. Certo. Ed è importante, e fa tristezza che qua non ci sia nessun politico, addirittura che uno come Schulz si sia schierato. Questo è un lato, è una cosa fantastica, però peccato che in Italia non ci sia uno Schulz, ecco. Grazie del vostro intervento. Io mi auguro che i nostri telespettatori comprendano il percorso che l'Inghilterra sta tracciando e che speriamo ci sia un intervento da parte del re d'Inghilterra, perché magari visto la sua salute potrebbe passare alla storia per essere un re alla fine con un solo provvedimento, il più democratico. Assolutamente d'accordo. Del pianeta. Credo che sia una grande idea questa. Grazie. Io volevo dire solo una precisazione, che mi dispiace che adesso non sia più collegato, però questa questione del ha pubblicato le cose dei democratici, da dove si venga, infatti lui ha detto, ma è una cosa, come dire, si dice, no, con Assange non ci sono i si dice, le fonti sono coperte, lui presenta documenti, i documenti sono veri, quindi quella cosa l'hanno fatta, hanno boicottato Bernie Sanders e poi c'erano addirittura, voglio dire, la Hillary Clinton quando era mi pare che era segretario di Stato, appunto, aveva per obbligo di usare gli sistemi informatici dello Stato e invece hanno scoperto che usava quelli privati e quindi lei ha dovuto girare non so quanti 30.000 mail e documenti allo Stato e poi non utilizzare i suoi strumenti informatici privati. Dopodiché quello che lui ha pubblicato sono documenti originali che non sono mai stati smentiti da loro ed è inutile che si incavolino perché comunque Assange quando come dire, ha ricevuto documenti, e lo stesso per Wikileaks, che crede di importanza per la collettività, li ha sempre pubblicati. Allora, che cosa voleva dire? Lo accusano anche di aver danneggiato, come dire, il sistema militare e democratico statunitense. Bene, non hanno trovato nessuna persona neanche danneggiata minimamente da questo, perciò non ci sono, cioè veramente si arrampicano sugli specchi e il modo per come dire, abbattere la sua persona è quella di mettere in giro queste voci cui si dice no, basta, basta. Ma soprattutto c'è un particolare, che i politici sono eletti dai cittadini e devono rendere conto ai cittadini e non fare gli affari loro.
Esatto. Ecco, questa è l'unica cosa, per cui questa è la differenza tra dittatura e invece democrazia. Grazie. Grazie. Ringraziamo Michele Gervasutti per essere stato Buonasera, con noi in studio, grazie Grazie. a Donatella Grazie a voi. Mardollo, ringraziamo anche se si sono già scollegati il professor Stefano Luconi e Sara Chessa che ci hanno aiutato a sviscerare e approfondire le vicende di Julian Assange, e continueremo ovviamente a tenervi informati, ad affrontare il tema e ci ritroveremo sicuramente nelle prossime settimane perché le novità non mancheranno. Adesso andiamo un attimo in pubblicità e poi torniamo con l'ultima parte di questa puntata di TV7 Match, la parte dedicata alla storia. Questa sera ci occuperemo di confine orientale e parleremo anche della risiera di San Sabba, l'unico lager in Italia con il forno crematorio. Ne parliamo tra poco.